Oh mio Dio Così era questo? Ti stavo chiedendo, so che hai un grosso featuring per le mani Ma che mi ha spiato mentre mi cambiavo? No, intendevo che hai una grossa... Malandrino Eh però ce n'è un po' di malandrini qua, perché vedo che ridono No, io intendevo, so che hai una collaborazione importante Sì, è da un po' di giorni che mi sento una pezza E quindi... Ti è partita la scella? No, mi sento una pezza col cuore Un cuffio, un canzono, una brana Ah, un pezzo, un pezzo, un pezzo con le cuffie Un brano, un pezzo con la O La O è maschile, capisci? La pezza A femminile Ma allora tu non puoi proprio spogliarti? Cioè, vuoi rimanere vestito di pregiudizi? Ma tu devi essere come me, fluido, liquido Devi scorrere Stai scorrendo? Io sto scorrendo Scorri Questa cosa della O, della A non esiste Ma tu prendi per esempio Sì La parola mano È maschile o femminile per te? Femminile Però finisci con la O? La parola libido? Sì È maschile o femminile? Femminile Ma finisci con la O? È vero E invece la parola problema? È maschile Però finisci con la A? Sì Eppure dovresti saperlo, no? Eh? Libido Problema Mano Dovrebbe suonare Sti familiare Ci sei cascato di nuovo Oh mio Dio Pensi sia un gioco Oh sì sì Vedermi prendere fuoco